Dobreden. Sono Fausto Presutti, legale rappresentante dell'ISPEF, Istituto di Scienze Psicologiche dell'Educazione e della Formazione, con sede in Roma, ma che ha sedi a livello internazionale sia in Europa che in America Latina che in Cina. E del, Sono anche legale rappresentante della rete di istituzioni europee dal, um, dal nome ECE, Europea Center of Education. Eh, siamo lieti e onorati di poter cogestire il convegno internazionale scientifico pratico dal titolo Realizzazione delle iniziative educative nel periodo di guerra, esperienza nazionale e internazionale, insieme all'Università Politecnico del VIB a cui ovviamente noi ringraziamo sia per l'invito, sia per l'attività che dal 2019 stiamo realizzando, sia con il direttore eh, di dipartimento, che con il preside di facoltà e il preside e il rettore dell'Università del Viva. Ringraziamo anche tutti i partecipanti, delle istituzioni ucraine che dal 2019 partecipano ai nostri convegni e congressi ehm, a cui ovviamente rivolgiamo una calorosa ringraziamento e anche un grazie sentito per la partecipazione che in periodo di guerra stanno dando come contributo sia scientifico che tecnico. Ehm, noi nel 2021, questo secolo, stiamo vivendo un periodo di grandi cambiamenti a livello sociale, politico ed economico. In particolare l'Ucraina dal 2014 vive un periodo di conflittualità e di guerra che influisce sui loro valori socioculturali, sul loro modo di pensare, di agire, di educare per le nuove generazioni ucraine. Ovviamente non coinvolge solo loro, ma coinvolge anche tutti i paesi europei e anche una visione eh, sistemica a livello internazionale dal punto di vista geopolitico. In questa ottica l'insegnamento e le concezioni dei docenti delle scuole e delle università devono effettuare una radicale trasformazione del modo di insegnare le materie di studio. E di relazionarsi con gli studenti in modo da realizzare efficaci apprendimenti e socializzazione in classe. Così come già la riforma, la nuova riforma ehm, che il Ministero dell'Educazione Ucraino ha, ehm, ha emanato e sta cercando di realizzare dal 2017. A tale scopo è indispensabile che gli insegnanti adottino le concezioni del metodo socio-psicopedagogico Telsac e le competenze di docimologia eh, che consentono loro di realizzare una concezione internazionale riguardo e di qualità internazionale riguardo il loro insegnamento. Mediante eh, congressi e convegni dal 2019 L'ISPEF e eh, l'ECE propongono insieme all'Università Politecnica del Lviv l'acquisizione del metodo TELSAT e delle competenze docimologiche. Mediante la partecipazione a questi convegni hanno aderito e si è costituita una rete di istituzioni e di università in tutto il paese dell'Ucraina, quindi non solo al VIV, Mediante la collaborazione di diverse università e istituzioni, eh, quale l'Istituto d'Arte, l'Università del Libro e altre, ma anche quindi Libro è diventato un centro per noi nel nostro rapporto fondante e indispensabile. Ma si è creata anche una rete insieme alle istituzioni di Dnipro, di Odessa, di Kirchiv e di Kiev. In questa maniera si, si è formato e si stanno formando eh, istituzioni e insegnanti scolastici e docenti universitari che aderiscono dal 2019 sempre più a questa rete. Eh, a partire dal 2023. Il programma Erasmus dell'Unione Europea finanzia progetti per il miglioramento della qualità formativa e per la costituzione di reti di istituzione di docenti, e sia di istituzioni che di docenti in Ucraina. Considerando che questa è un'opportunità da non perdere, aspettiamo una vostra adesione convinta, concreta ed entusiasta. Per dare un'adesione a questo tipo di iniziativa, per continuare così e avere una ufficializzazione di questa rete, sia da un punto di vista progettuale di ricerca e di formazione innovativa. Di Acubio.